Mie care uncinettine, oggi il nostro progetto sarà questa bellissima borsa in fettuccia premium in tre colori: senape, verde scuro e panna, con tracolla sempre a uncinetto fatta tutta con punti bassissimi, con dei ganci e chiusura a cartella molto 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 capiente, con la base fatta anch'essa con la fettuccia, base piatta, piattissima. Vi dirò in questo video tutorial come fare una base ovale senza che sia sbilenca, senza che sia a rotoli, con i piedini. La borsa è veramente bella, l'ho fatta in tutte le salse, l'ho fatta per le culle in colori tenui. Questa volta l'ho fatta un po' più per la signora che vuole uscire con un abbigliamento particolare. Comunque è bellissima, la potete fare in qualsiasi colore, potete utilizzare sia la tracolla uncinetto che la tracolla in similpelle, ma a me sinceramente piace quella a uncinetto. Quindi vi spiegherò tantissime cose dentro questo video, tanti consigli vi darò per lavorare la fettuccia, perché la fettuccia non è facile da lavorare, siamo sinceri, non è facile, è un mondo a sé, non c'entra niente con i filati sottili. Quindi vi darò molti consigli per lavorarla. Ok, adesso passiamo ai materiali, agli strumenti che ci servono per realizzare questa borsa, ma prima di passare ai materiali vi ricordo di iscrivervi al mio canale. Guardate il video, ma mettete un mi piace, un commento, iscrivetevi, a me serve anche per l'entusiasmo che ho di andare a fare altri video, quindi iscrivetevi. Ok, adesso passiamo al video tutorial. Ecco tutti i materiali e gli strumenti che ci occorrono per realizzare la nostra meravigliosa borsa. Ci serve della fettuccia premium. Io sto utilizzando tre colori: senape, verde scuro e panna. La fettuccia è spessa 3 centimetri e non è elasticizzata. Come vedete, in sovraimpressione troverete i grammi che occorrono. Ci serve poi una tracolla con ganci, misura 1,20 m, 3 uncinetti, uno 4 mm, uno 3,5 e uno 6 mm. Ci serve una chiusura a cartella, 2 moschettoni forma di 3 cm, 2 piedini per la nostra base, dei segnapunti e delle forbici. Ora possiamo passare al video tutorial. Prima di iniziare il video tutorial io ho fatto lo schema del disegno che verrà sulla borsa. Come vedete ho usato 3 colori perché sono 3 colori che dobbiamo andare a utilizzare. Il rosso io ho messo, che per me equivale al senape, e questi blu, che è il primo rombo, equivale al verde scuro, e il verde, questo verde, questo qua, equivale al panna. Io ho fatto questo schema così evito di confondermi, perché ogni volta cambio colore e magari mi posso confondere. Invece in questo modo seguo lo schema e mi viene molto meglio. Se voi volete fare una foto, uno screen, così ce l'avete anche voi. Io l'ho fatto in maniera molto elementare con le penne, con i 3 colori di penna, e l'ho disegnato in questo modo. Inizio la borsa dalla base e con il color senape, che è diciamo il colore principale della mia borsa. Stirerò un po' la fettuccia, ne stirerò un bel po', così la tiro un po', viene molto meglio a lavorarla.
e lascio circa 1,5 metri di fettuccia all'inizio, la lascio da parte e inizio con un nodino, così tiro e faccio 20 catenelle, 1 2 3 4 5, ne faccio 20. Abbiamo fatto le 20 catenelle, saltiamo la prima, questa, e lavoriamo in questa, però lavoriamo dietro, quindi prendiamo il punto, la solina che c'è dietro la catenella, entriamo e facciamo il punto basso, e lavoriamo su tutti i punti e facciamo 18 punti bassi. Ho fatto i 18 punti bassi, adesso dobbiamo andare a lavorare l'ultimo punto, che è questo. Entriamo e facciamo un aumento, cioè 3 punti bassi nello stesso punto, quindi lavoriamo, mettiamo intanto questo filo così e lavoriamo 3 punti nello stesso punto, il primo lo segniamo così, 1 2, tutti e 3 nello stesso, e 3. Ok, abbiamo fatto 3 punti bassi nello stesso punto. Adesso giriamo il filo, quello che abbiamo lasciato all'inizio, lo lasciamo così, che poi lo andiamo a lavorare, e lavoriamo adesso dall'altro lato, lavoriamo un punto basso su ogni punto, questo è il primo, quindi entriamo e facciamo un punto basso e qui segniamo che finisce l'aumento, questo è l'inizio e questa è la fine, e le segno, qua dentro c'è l'aumento e continuo, faccio 18 punti bassi, 2 3, ne facciamo 18 fino alla fine. Ho fatto i 18 punti bassi e ho fatto tutto il giro. Adesso qui sull'angolo, in questo punto qui, andiamo a fare 3 punti bassi nello stesso punto e il primo lo segno in questo modo. Qui inizia l'aumento, 1 2, sempre nello stesso punto, e 3. Ok, ho fatto l'aumento anche qui. Adesso dobbiamo chiudere il primo giro, perché questo è il primo giro, quindi alzo l'asola che ho sull'uncinetto, vado nel primo punto, non è questo il primo punto, questa è la catenella che abbiamo lasciato all'inizio, è questo. Entriamo qui, agganciamo l'asola, la portiamo indietro in questo modo e la lasciamo qui, usciamo l'uncinetto e andiamo nel punto e lo centriamo proprio al centro. Vedete dov'è il punto? Qui. Entriamo nel centro, usciamo dietro, vedete? Così agganciamo la fettuccia e la portiamo in avanti, così, in questo modo. Prendiamo la solina che c'è dietro, l'agganciamo sull'uncinetto e facciamo il primo punto basso in questo modo. Questo è il punto basso centrato e adesso facciamo 18 punti bassi, cioè fino al marcapunti, sono 18 punti bassi.
Ho fatto i 18 punti bassi e sono sul marcapunti. Tolgo il marcapunti e nel punto, nel primo punto, che è questo, vedete? Questo qua, al centro, perché stiamo lavorando il punto basso centrato, entriamo al centro, vedete? Così, e facciamo un aumento di 2 punti bassi nello stesso punto, 1 e 2, e il primo lo segniamo dove inizia l'aumento. Adesso facciamo un altro aumento nel secondo punto, sempre centrato, 1 e 2, e anche nel terzo, vedete il terzo che è questo, qui al centro andiamo a lavorare un aumento, 1 e 2 nello stesso punto. Visto abbiamo fatto 3 aumenti, 1, 2 e 3. Adesso togliamo il marcapunti e facciamo 18 punti bassi. 1, questo è il primo, e qui mettiamo il marcapunti dietro il punto perché qua finiscono gli aumenti, così, e facciamo 18 punti bassi fino al marcapunti. Ho fatto i 18 punti bassi e sono nel marcapunti. Nel primo punto facciamo, che è questo, vedete, al centro facciamo un aumento, 1, e lo segniamo perché qui iniziano gli aumenti, e 2. Nel secondo punto facciamo un aumento anche qui, 1 e 2. Ok, nel terzo, che è qui, facciamo l'ultimo aumento, 1 e 2. E qui non c'è bisogno di mettere il marcapunti perché siamo a fine giro. Quindi alziamo l'asola, prendiamo il primo punto, agganciamo, portiamo indietro, usciamo l'uncinetto, aggiustiamo i punti così, in questo modo, entriamo nel punto centrato, così, ok, agganciamo la fettuccia, la portiamo in avanti, così, in questo modo, agganciamo la solina e facciamo il primo punto basso, e qui comincia il terzo giro. Però prima di cominciare il terzo giro andiamo con l'uncinetto numero 4 a chiudere, a fare un rigo di punti bassissimi al centro della base, che viene molto più bella. Quindi usciamo, vedete il filo è qua dietro ancora, vedete, entro l'uncinetto nel primo punto, qui dove inizia la base, aggancio la fettuccia, alzo un po' e vado nel secondo punto, aggancio la fettuccia e faccio il punto bassissimo, così, e in tutti i punti faremo un punto bassissimo in questo modo. Allentiamo sempre l'asola che abbiamo sull'uncinetto, usciamo e facciamo il punto, e lo facciamo per tutta
per tutti i punti fino a qui. Ho fatto tutti i punti della base. Ok, tagliamo un po' così, usciamo il filo così, prendo l'uncinetto numero 3 e mezzo, entro da qui, lo porto dietro in questo modo così e lo vado a nascondere. Ok, lo nascondiamo un altro po' così. Fatto, lo tagliamo a posto, così è molto più bella. Uncinetto numero 6, continueremo qui il nostro lavoro. Su ogni punto facciamo un punto basso centrato e ne facciamo sempre 18 fino al marcapunti. Abbiamo fatto i 18 punti bassi, togliamo il marcapunti, vedete che c'è qua l'aumento. Allora nel primo facciamo un aumento sempre centrato e nel primo ci mettiamo il marcapunti così. Ok, facciamo un aumento, 2 punti sullo stesso punto. Nel prossimo punto facciamo un punto singolo così. Nel prossimo vedete gli altri 2 punti bassi che formano l'aumento. Nel primo facciamo l'aumento 1 e 2 e nel secondo facciamo un punto basso. Ok, ora il terzo aumento è l'ultimo, quindi nel primo facciamo l'aumento 1 e 2 sullo stesso punto e poi facciamo uno singolo. Ok, e abbiamo finito tutto il giro. Abbiamo fatto un aumento, un singolo, un aumento, un singolo, un aumento e un singolo. Adesso togliamo il marcapunti e cominceremo i 18 punti bassi fino al prossimo marcapunti. Facciamo il primo punto e mettiamo il segnapunti perché qui finisce il giro degli aumenti, l'angolo, e facciamo 18 punti bassi. Ho finito i 18 punti bassi, tolgo il marcapunti e nel primo facciamo l'aumento 1 e lo segno e 2, uno singolo, un aumento, uno singolo, un aumento, e uno singolo. Chiudiamo il giro sempre allo stesso modo, così. Entriamo
agganciamo, portiamo fuori, agganciamo la solina così e facciamo il primo punto e facciamo sempre 18 punti bassi fino al marcapunti. Adesso che ho fatto i 18 punti bassi, togliamo il marcapunti e qui dove c'è l'aumento nel primo facciamo un aumento, 1, e lo segniamo, e 2 nello stesso punto, poi facciamo uno singolo e uno singolo, qui c'è l'aumento e facciamo nel primo l'aumento, uno singolo e uno singolo, un aumento, uno singolo e uno singolo. E abbiamo finito l'angolo. Siamo arrivati al marcapunti, lo togliamo e facciamo i 18 punti bassi. Questo è il primo e lo segniamo. Qui finisce la serie di aumenti. E adesso andiamo a fare i 18 punti bassi. Abbiamo fatto i 18 punti bassi, togliamo il marcapunti e facciamo come abbiamo fatto nell'altro angolo, un aumento e il primo lo segniamo, singolo, singolo, aumento, singolo, singolo, aumento, singolo e singolo. Ok, abbiamo finito tutto il giro, come vedete. Ora chiudiamo il giro sempre allo stesso modo, e facciamo il primo punto. Ok, questo è il quinto giro che stiamo iniziando e facciamo 18 punti bassi. Fatti 18 punti bassi, togliamo marcapunti e facciamo nel primo un aumento, segniamolo, aumento, 3 punti singoli, 1 2 3, un aumento, tre singoli,
un aumento e 3 singoli, 1 2 e 3. Adesso togliamo il marcapunti e iniziamo i 18 punti bassi. Ok, e lo segniamo che è l'inizio dei 18 punti bassi. Facciamo i 18 punti bassi, poi togliamo il marcapunti, facciamo l'aumento e i 3 singoli, l'aumento e i 3 singoli, l'aumento e i 3 singoli, e ci vediamo a fine giro. E siamo a fine giro. Adesso tagliamo un po' di fettuccia, usciamo l'uncinetto perché siamo alla fine della nostra base, entriamo dal primo punto e chiudiamo in maniera invisibile. Ok, vedete, poi andiamo qua dietro e andiamo a nascondere il nostro eccesso nella trama del lavoro, così lo andiamo a nascondere qua sotto. Ecco, questa è la nostra base borsa completamente piatta, non fa né così né così, è completamente piatta, vedete? Ok, abbiamo fatto 5 giri, vedete, 1 2 3 4 e 5. Nel primo giro abbiamo fatto 42 punti bassi, nel secondo abbiamo fatto 48 punti bassi, nel terzo abbiamo fatto 54 punti bassi, nel quarto abbiamo fatto 60 punti bassi e nel quinto giro abbiamo fatto 66 punti bassi, così sapete pure il giro di quanti punti bassi è composto. Ok, adesso andiamo a fare un giro di punti bassissimi sulla base, mettendo la base in questo modo, al contrario. Questo è il diritto e questo è il rovescio, e dobbiamo andare a lavorare da questo lato. Iniziamo da un punto qualsiasi, entro in questo modo nel punto, vedete, così ho messo la fettuccia sul dito, aggancio la fettuccia ed esco in questo modo, così incrocio i fili dietro, sia l'eccesso che il filo di lavoro, vado nel prossimo punto allentando l'asola che ho sull'uncinetto e vado nel prossimo punto, aggancio la fettuccia dietro ed esco, e qui c'è il primo punto bassissimo e farò tutto il giro. Allunghiamo l'asola, non tirate così, così, e facciamo il punto, allentiamo l'asola fino al prossimo punto, alziamo e facciamo il punto, vediamo se arriva nel prossimo punto. Non lavoriamo in questo modo, no, deve arrivare qui, se no poi la borsa vi verrà che tirerà verso l'interno. Alzo e faccio il punto, poi vi verrà in automatico di fare così. Ok, facciamo tutto il giro.
Abbiamo fatto tutto il giro, vedete, sono al penultimo punto, questo è l'ultimo punto. Tagliamo la fettuccia in questo modo, usciamo il filo dall'uncinetto, prendiamo l'uncinetto più piccolo e chiudiamo sempre nello stesso modo. Entriamo nel punto, vedete, aggancio il filo così, poi vado in costa nell'ultimo filo che è il punto che ho lavorato, esco, adesso entro nella base e lo tiro fuori così, in questo modo, e questo è la chiusura invisibile, e vado a nascondere gli eccessi di filo nella trama del lavoro. Adesso mettiamo i piedini nei due angoli della base e li mettiamo dal diritto, li entriamo così, in questo modo, e apriamo i gancetti che ci sono dietro e li mettiamo così. Entriamo l'altro qui nell'altro angolo, in questo modo, e facciamo la stessa cosa. Ed eccolo qua, perfetta, la base è ultimata. Vi do le misure, vi dico quant'è che misura la base. Misura 32 per 12. Adesso iniziamo il corpo borsa e iniziamo con un giro di punti bassi. Iniziamo da un angolo, al centro dell'angolo, qui o qui. Io inizierò da qui, entro l'uncinetto nel punto bassissimo, aggancio la fettuccia e la porto fuori così, e faccio il punto basso, il primo punto, e su tutti i punti andiamo a lavorare un punto basso, così, in questo modo, in ogni punto. Facciamolo per tutto il giro. Ho fatto tutto il giro, vedete, sono nell'ultimo punto, tiro su l'asola e chiudiamo sempre allo stesso modo. Agganciamo l'asola, la portiamo dietro e a questo punto entriamo nel punto, vedete, è il primo punto, questo di qua, quindi entriamo, agganciamo l'asola, la portiamo indietro, la accorciamo un pochino così, entriamo nel punto centrato, centriamo il punto, agganciamo la fettuccia e prendiamo l'asolina che c'è dietro e usciamo il primo punto basso. Facciamo il secondo punto basso e il terzo punto basso, e non lo chiudiamo però, perché a questo punto
cambiamo colore. Cominciamo in questo secondo giro ad inserire il verde. Mettiamo la fettuccia sul dito, agganciamo il verde e lo usciamo dal punto che abbiamo lasciato a metà. Adesso entriamo nell'altro punto e facciamo un punto basso e lo lasciamo a metà, così, perché ne dobbiamo fare solo uno ogni 5 punti bassi senape. Quindi questo lo andiamo a chiudere con il senape, così. Sotto andiamo a nascondere e deve camminare il filo di lavoro assieme sotto tutti i punti che andremo a fare, perché ci servirà ogni 5 punti bassi. Quindi andiamo a fare il punto in questo modo, così, facciamo 1, poi 2, 3, 4, 4, tiriamo le codine, così, sempre, 1, 2, 3, 4 e dobbiamo fare l'ultimo che non chiudiamo, lo lasciamo così e prendiamo il verde e usciamo il punto, vedete, così, e facciamo il punto basso verde, ok, e lo lasciamo a metà, così, e riprendiamo quello giallo e facciamo il punto basso, così, e aggiustiamo in questo modo. Continuiamo a fare i punti bassi senape, 1, 2, 3, 4 e 5 e lo lasciamo a metà. Ok, così. Tiriamo la fettuccia, quella verde, perché se no viene ondulata dietro. Vedete, l'ho tirata così si allinea dietro. Quindi prendo il verde ed esco il punto, così, in questo modo. Entro e faccio il punto. Così, e lo lascio sempre a metà. Prendo quello senape e concludo il punto, così. E inizio a fare i 5 punti bassi. 1, ne facciamo 5 e dobbiamo ripetere questo lavoro per tutto il giro fino a qui. Sono quasi alla fine del secondo giro e facciamo gli ultimi 2 punti bassi per concludere il giro. Così. Ok, adesso siamo a fine giro, alziamo la solina sull'uncinetto, andiamo sul primo punto, agganciamo e portiamo dietro. Adesso qui al centro dei 5 punti, in quello centrale, qui dobbiamo entrare centrati, così, e pescare
il colore verde e lo portiamo fuori in questo modo. Agganciamo la solina dietro, così, in questo modo, e usciamo con quello giallo, chiudiamo il punto con quello giallo, così, e facciamo 5 punti bassi. Tiriamo il filo, ok, e continueremo così per tutto il giro. Adesso qui che abbiamo fatto 5 punti, 1 2 3 4 e 5, lo lasciamo a metà, tiriamo il verde così e facciamo, usciamo con il verde così e facciamo il punto basso. Vedete, è sempre a metà dei 5, in quello centrale, punto. Entriamo, usciamo fuori e agganciamo quello giallo così, in questo modo, e lavoriamo adesso 5 punti bassi con quello senape. Ogni tanto lo chiamo senape, ogni tanto giallo. Senape. 1 2 3 4 e 5 e lo lasciamo a metà. Tiriamo il verde, guardate, vedete che è ondulato dietro, appena lo tiro si allinea, vedete? Ok, e lavoriamo con quello verde, usciamo, concludiamo il punto e lavoriamo il punto basso con il verde, ok, così, e lo chiudiamo con quello senape e continueremo così per tutto il giro. Sono a fine terzo giro, come vedete, chiudiamo il giro sempre come abbiamo già fatto, portiamo dietro, andiamo nel punto verde e centriamo il punto così, mettiamo il filo giallo così, così cammina sotto, va sotto il lavoro, agganciamo quello verde perché sopra quello verde ci andrà adesso il verde e usciamo il primo punto così, e ne facciamo un altro e lo lasciamo a metà e prendiamo il giallo così, in questo modo, e facciamo 1 2 e 3 e lo lasciamo a metà e chiudiamo con il verde così. Adesso andiamo a lavorare il verde, 1 2 e 3 e lo lasciamo a metà e chiudiamo con il senape e facciamo nuovamente 3 senape e 3 verdi. Adesso che ho fatto tutto il giro di 3 senape e 3 verdi, sono alla fine del giro e facciamo 3 senape, 3 punti bassi color senape e facciamo così,
un punto basso e lo chiudiamo col verde. E qui che ne abbiamo due dobbiamo fare il terzo e facciamo il terzo punto basso così, in questo modo. Adesso chiudiamo il giro così, accorciamo la solina così, ok, ed entriamo al centro del punto. Qui peschiamo il verde e facciamo il punto basso verde e stiamo cominciando il quinto giro. Facciamo ancora il verde e verde e lo lasciamo a metà e mettiamo il senape e ne facciamo uno e lo lasciamo a metà, mettiamo il verde, lo chiudiamo e facciamo i 5 punti bassi verde. Vedete? Poi questo si completerà appena finisce il giro, ma è un punto basso con il senape e 5 punti bassi con il verde. La ripetizione per tutto il giro sarà così. Sono a fine giro quasi, manca l'ultimo pezzetto, vedete? Quindi ho fatto 1 2 3 4 e 5 senape e ne faccio uno che lascio così ed inserisco il verde. Quindi siccome qua ce n'è 3, ne mancano altri 2 e li facciamo 1 e 2. Ok, adesso chiudiamo qui, sempre alla solita maniera, accorciamo ed entriamo al centro dei 5 punti, in quello centrale. Entriamo, mettiamo il verde così e agganciamo il senape e facciamo il punto basso. Veramente dobbiamo chiudere con il verde così e facciamo verde, verde, ok, abbiamo fatto il senape, 1 2 3 4 e 5 verdi. Adesso dobbiamo agganciare il senape e facciamo ok, non avevo tirato la fettuccia dietro, ok, così facciamo al centro, vedete ce n'è 5 al centro, facciamo senape, lo lasciamo a metà e cambiamo colore e facciamo verde, ne facciamo 5, 1 2 3 4 e 5 e lo lasciamo così, cambiamo colore e facciamo il senape, lasciamo così e mettiamo il verde. Ok, ci siamo capiti, avete visto? Al centro del rombo che si sta formando abbiamo fatto il senape e poi 5 verdi. Per tutto il giro dobbiamo fare adesso questa ripetizione. Siamo arrivati a fine giro, vedete?
Ok, adesso chiudiamo il giro, così entriamo, eccolo, portiamo indietro, accorciamo la solina, entriamo al centro, il giallo lo mettiamo così, agganciamo il verde e facciamo punto basso, punto basso e punto basso, e lo lasciamo così. Tiriamo il senape e prendiamo il colore panna, lo agganciamo e lo portiamo qui e lo mettiamo così, l'eccesso di filo, entriamo e facciamo un punto così e lo lasciamo. Prendiamo il verde qua, vedete, facciamo il cambio. Ok, adesso arrivato a questo punto tagliamo il senape che non ci serve più. Ok, e abbiamo levato un colore. Adesso lavoriamo con il verde. 1, 2, 3, 4, questo lo possiamo anche accorciare, 4 e 5, lo lasciamo così e cambiamo colore. Adesso il panna, facciamo 1, lo lasciamo a metà e cambiamo colore e facciamo 5 punti bassi, 1, 2, 3, 4 e 5, lo lasciamo così e cambiamo colore e ne facciamo 1 e cambiamo colore così. Ok, faremo tutta questa ripetizione, scusate, per tutto il giro. Sono a fine giro, chiudiamo in questo modo, così, e accorciamo un po'. Adesso prendiamo il verde e facciamo il punto basso, facciamo un altro punto basso e cambiamo colore. 1, 2 e 3. Ok, tiriamo il verde, adesso dobbiamo cambiare il colore verde e facciamo 1, 2 e 3 e cambiamo colore. 1, 2 e 3 e cambiamo colore. Faremo così per tutto il giro. Ecco qui, ho fatto tutto il giro, siamo nell'ultimo punto, chiudiamo
così, tiriamo indietro, entriamo, il bianco lo mettiamo qua, il panna, verde, la solina e facciamo il punto. Anzi, quando usciamo il punto dobbiamo cambiare colore, così facciamo 1 2 3 4 5 e lo lasciamo così, tiriamo la fettuccia e cambiamo colore. Ok, adesso facciamo uno verde a metà e cambiamo colore, così, e facciamo altri 5. 1 2 3 3 4 e 5, lo lasciamo a metà, tiriamo e cambiamo colore. Ok, come vedete sta venendo fuori l'altro rombo sopra questo, cioè nel centro, e facciamo questa ripetizione: 5 panna e 1 verde. Abbiamo fatto tutto il giro, adesso chiudiamo. Ok, entriamo, mettiamo il verde così e agganciamo il bianco, il panna, facciamo il punto basso. Ok, facciamo 1 2 e 3 verde e cambiamo con il bianco. 1 2 3 4 e 5, tiriamo verde, bianco e facciamo i 5 punti bassi. Fine del giro, chiudiamo, agganciamo. Ok, adesso entriamo nel punto centrale, mettiamo il verde così, il panna lo lasciamo qua così e ripartiamo con il senape, così prendiamo il senape e facciamo in questo modo, ripartiamo con uno senape e continueremo con il panna, così. Ok, ci siamo. 3 4 e 5 e lo lasciamo così, tiriamo anche questo e usciamo con il senape e il verde lo tagliamo perché non ci serve più. Ok, adesso facciamo un punto basso senape e cambiamo colore e facciamo 5 color panna, 5 punti bassi,
2, 3, 4 e 5. Tiriamo il filo e lo agganciamo e facciamo un punto basso così. Ok, faremo tutto il giro in questo modo. Siamo a fine giro, chiudiamo il giro, ormai sappiamo come fare. Ok, andiamo al centro del punto così e agganciamo il senape e facciamo il punto basso e ne facciamo un altro, lo lasciamo a metà e cambiamo colore, perché adesso dobbiamo fare su questo punto 3 punti bassi, lo finiremo alla fine del giro, il primo, e continueremo così facendo 3 punti bassi panna. Quindi arriviamo qui, siamo al terzo e cambiamo colore, vedete, così, e iniziamo. Prima di chiudere il punto dobbiamo tirare la fettuccia, è una cosa che dimentico spesso anch'io. Quindi facciamo 3 punti bassi senape, vedete, 1, 2 e 3 e cambiamo colore. Stiamo finendo il rombo panna ed inizia il colore che continuerà per tutta il corpo borsa, perché è questo il disegno, si ferma qua, poi continueremo appena finiamo il rombo, che ce ne manca un altro giro, si continua con il colore principale della borsa, che è senape. Quindi facciamo 3 panna e 3 senape per tutto il giro. Siamo a fine giro. Ok, andiamo a chiuderlo, chiudiamo sempre allo stesso modo così e andiamo nel punto centrale e andiamo a fare il punto basso con il senape. Adesso qui dobbiamo andare a fare i 5 punti senape, questo lo lasciamo a metà e cambiamo colore. I 5 finiranno quando finirà il giro, gli altri 2. Quindi continuiamo qui con il panna e cambiamo colore, perché panna ce ne sarà solo uno punto basso, così, e facciamo i 5 senape, 1, 2, 3, 4 e 5, lasciamolo a metà e cambiamo colore. Ok, tutto il giro sarà così: 5 punti bassi senape e 1 panna. Abbiamo fatto tutto il giro, adesso chiudiamo, agganciamo e portiamo dietro e accorciamo così. Adesso entriamo nel punto centrale e agganciamo il panna e facciamo il punto. Nello stesso tempo usciamo il senape e facciamo 1, 2, 3, 4 e 5 e qui cambiamo colore.
Questo è l'ultimo giro di cambio colore. Qui al centro, in quello centrale, facciamo il panna e cambiamo colore, chiudiamo con l'altro colore e continueremo così facendo 5 punti bassi senape e uno panna, in questo modo. E questo è l'ultimo giro dove si cambia colore, poi continueremo con il senape. Adesso che sono a fine giro tagliamo il panna che non ci serve più, così, e lo togliamo. Adesso chiudiamo il giro nel primo punto che abbiamo fatto e chiudiamo così, accorciamo la solina e entriamo nel punto centrale, usciamo e facciamo il primo punto basso. Ecco qua. Adesso da questo punto in poi dobbiamo fare 9 giri di punti bassi per tutto il giro e cominciamo a salire il corpo borsa, tutto con il colore senape. Sono a fine lavoro, piccola rettifica. Non ho fatto 9 giri come avevo detto, ma ne ho fatti 7 perché veniva troppo alta, quindi ne ho fatti solo 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vi do anche la misura dell'altezza ed è 24. Ok, detto questo, adesso dobbiamo andare a vedere dove inserire i manici. Andiamo a dividere i punti per vedere dove inserire i manici, dove lavorarli. Ora vi faccio vedere come suddivido la borsa, i punti della borsa, per ottenere il centro perfetto della borsa. Schiaccio la borsa e so che nel perimetro ci sono 66 punti bassi, quindi divido in 2 e metto un segnapunti. Questa è la metà dell'intero perimetro e ho messo anche il segnapunti anche da questo lato, vedete? Così. La metà di 66, per essere corretta, la metà è 33 e conto e verifico se sono 33 e 33 anche dall'altro lato. Poi faccio la metà di 33, siccome è dispari facciamo 32 e al centro mi rimane un punto per essere 33 e lo segno. Dalla metà di questi, cioè dalla metà che ho qua, comincio a contare all'indietro. Per essere un manico preciso devo contare 1, 2, 3, 4 e 5. Con questo fa 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Per il manico a me va bene, 11 punti bassi. E anche la stessa cosa abbiamo fatto da questo lato. L'ho diviso 33 in 2 e mi rimane questo al centro. Poi ho preso, sono andata indietro, da questo non lo conto, e conto 1, 2, 3, 4 e 5 e metto il segnapunti. Anche da questo lato 1, 2, 3, 4 e 5. Quindi da qui a qui verrà il manico. Quindi iniziamo il lavoro dal punto in cui abbiamo finito il giro, togliamo il marcapunti, andiamo al centro del punto, così agganciamo la fettuccia e cominciamo a fare il primo punto basso in questo modo e cominciamo a girare
2, 3, 4 e arriviamo fino a qui dove c'è il marcapunti. Ok, siamo arrivati dove c'è il marcapunti. Adesso cominciamo a fare le catenelle finché non arriviamo da questo lato nell'altro marcapunti. Quindi facciamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Ok, vediamo se arriva da questo lato. Ok, perfetto. Vedete che arriva, deve arrivare così, perché poi quando ci andremo a fare i punti sopra si alzerà, quindi va bene in questo modo. Ok, adesso dove c'è il marcapunti lo salto qua e vado qui e faccio il punto basso in questo modo e farò tutto il giro di punti bassi, girerò così e farò lo stesso lavoro, arriverò qui con i punti bassi e farò lo stesso lavoro, 15 catenelle e mi aggancio qui e ci vediamo alla fine del giro. Ho fatto tutto il giro, ho fatto le 15 catenelle per il manico e poi sono arrivata a fine giro. Chiudiamo il giro in questo modo. Ok, ed entriamo nel punto. Facciamo il primo punto basso del giro. Ok, e arriviamo fino al terzultimo punto, fino a qui. I 3 punti li lasciamo. Facciamo i punti bassi fino ad arrivare lì dove vi ho detto io. Ok, ho lasciato 3 punti bassi, esco l'uncinetto e andiamo a fare, ho tolto dalla rocca di fettuccia un bel po' di filo, può essere un metro e mezzo, ma ne basta forse anche meno, e dentro qui, no nel punto centrale, qui, vedete? E aggancio la fettuccia, incrocio il filo dietro così non esce e faccio dei punti bassissimi così, 1 e 2. In ogni catenella adesso andiamo a fare così in costa un punto bassissimo, così, così, in ogni punto lo prendiamo in costa e facciamo un punto bassissimo. In questo modo che cosa stiamo facendo? Stiamo dando un po' di spessore al manico, che sta molto meglio fatto in questo modo. Vedete, il filo lo lasciate così, che poi vi faccio vedere nel secondo giro che cosa, come lo andiamo a nascondere. Quindi continueremo a fare dei punti bassissimi su ogni catenella, così, e arriviamo qui fino alla fine. Sono arrivata nell'ultima catenella, vedete? E adesso entriamo qui nel punto, sopra il punto. Vi raccomando, no dentro il punto, qui. E facciamo altri 2 punti bassissimi, così, vedete? Abbiamo fatto tutto il giro.
Adesso tagliamo perché non ci serve più questo filo. Ok, usciamo in questo modo, entriamo e tiriamo indietro l'eccesso di filo, così, e lo lasciamo così. Adesso riprendiamo dove abbiamo lasciato, qua in questo posto, e mettiamo la fettuccia così, così la agganciamo sotto il lavoro e continueremo a lavorare i 3 punti normalmente. Facciamo 1, sempre centrati, 2 e 3. Adesso dobbiamo andare a lavorare sopra il manico, qui sopra. Quindi cosa facciamo? Mettiamo l'uncinetto così, mettiamo la fettuccia sull'uncinetto e facciamo il primo punto basso così. Poi nuovamente mettiamo giù la fettuccia, agganciamo in questo modo così e facciamo il secondo e portiamo un po' indietro. In questo modo, facendo così, verrà il manico con i punti tutti allineati, vedete? Perfetto. Ok, sempre la stessa ripetizione per tutto il manico. Ve lo faccio vedere un'ultima volta. Scendiamo la fettuccia in questo modo, la mettiamo sull'uncinetto così, poi agganciamo la fettuccia da dietro e usciamo il punto, vedete? Lo facciamo fino a qui. Ho finito di riempire il manico, contiamo i punti che ho fatto: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Ok, adesso abbiamo il filo che abbiamo tagliato, mettiamolo sotto il lavoro con le dita così e cominceremo a fare i punti bassi così. Ok, e li facciamo per tutto il giro finché non arriviamo ai 3 punti e ci fermiamo e facciamo lo stesso lavoro che abbiamo fatto dall'altro lato. Sono a fine giro, ho fatto anche l'altro manico, sempre con 15 punti bassi, vedete? Perfetta. Adesso andiamo a tagliare gli eccessi che abbiamo lasciato, in questo modo li tagliamo tutti e 4. L'ultimo è qui. Ok, e abbiamo finito. Adesso cosa facciamo? Chiudiamo il giro in questo modo, prendiamo la solina sempre al solito e la mettiamo così. Adesso agganciamo il filo e usciamo l'asola, non dal punto centrale ma tra i 2 punti bassi, così, e cominceremo a fare un giro su ogni punto di punti bassissimi. Il primo lo segniamo così sappiamo da dove abbiamo iniziato, lo mettiamo così. Ok, faremo un giro di punti bassissimi su tutto il bordo. Non tirate la fettuccia, anzi allentate un poco sull'uncinetto l'asola e facciamo il giro.
qua siamo nel manico e facciamo tutto il bordo così, vedete? Facciamo tutto il giro fino a qui. Adesso che abbiamo finito tutto il giro di punti bassissimi, tagliamo la fettuccia così e andiamo a chiudere il giro. Facciamo così, leviamo il marcapunti con un uncinetto più piccolo, usciamo da qua e poi incosta nell'ultimo punto così, poi entriamo qui e tiriamo fuori e andiamo a nascondere al solito l'eccesso di filo nella trama del lavoro. Ok, lo andiamo a nascondere qua sotto ed ecco la borsa finita, vedete? Perfetta. Adesso andiamo a fare la chiusura e metteremo la chiusura a cartella così, quindi dobbiamo andare a fare sempre con l'uncinetto il pezzettino che ci vorrà per unire la borsa e chiuderla. Iniziamo lasciando un 20 cm di filo che ci serve poi per andarla a cucire e facciamo 15 catenelle. Nodino, stringiamo e facciamo 1, 2, ne facciamo 15. Fatte le 15 catenelle, saltiamo la prima e lavoriamo la seconda dietro nelle asoline che ci sono dietro e facciamo punti bassissimi su ogni punto, così. Prendiamo il secondo occhiello qua e facciamo il punto bassissimo. Fatti 14 punti bassissimi, facciamo una catenella e giriamo e in costa, questo non lo lavoriamo, in costa lavoriamo sempre punti bassissimi su ogni punto. Arriviamo alla fine e lo dobbiamo fare per 9 volte, 9 giri. Dobbiamo fare 9 giri su ogni giro, dobbiamo girare con una catenella. Fine del nono giro, 2, 4, 6, 8 e una 9. Ho fatto la catenella finale e taglio la fettuccia, esco il filo dall'uncinetto e vado a nascondere nella trama del lavoro l'eccesso, così. Vi do le misure. 12 per 5. Adesso andiamo a mettere la chiusura.
adesso vediamo dove andare a posizionare la chiusura. E allora facciamo così, contiamo i punti bassi che ci sono qui sul manico e ne lasciamo 1, 2, 3 da questo lato e 1, 2, 3 da questo lato e facciamo così. Vedete? Qua sono 3, 1, 2 e 3 e 1, 2, 3, però dobbiamo scendere di 3, così. Ok, adesso entriamo con l'uncinetto qui e agganciamo la chiusura in questo modo. Già sappiamo dove va, quindi anche se si muove non ha importanza. Ok, e l'abbiamo agganciata. Va bene così. Adesso usciamo dal prossimo punto. Vedete, qua c'è il punto, entriamo qui, agganciamo il filo, ok, ed entriamo adesso qui, quindi entriamo nella borsa in questo modo, così, ed entriamo anche nel punto, cerchiamo di prendere il punto e lo portiamo dentro. Ok, fatto. Adesso andiamo nuovamente qui, sempre sulla stessa riga, quindi entriamo, agganciamo il filo che c'è dentro e lo usciamo fuori e agganciamo adesso anche la borsa, così. Cerchiamo di prendere il filo, ecco fatto, agganciamo e tiriamo dentro così. Ok, adesso usciamo dall'altro punto e tiriamo fuori così, entriamo e agganciamo il filo, prendiamo anche la borsa, tutte e due le cose. Ok, ora qui e andiamo sia ok, ce l'abbiamo fatta. Fatto, facciamo l'ultimo punto così, ok, e anche qui e tiriamo giù. Ok, l'abbiamo fatto. Fatto, vedete? E adesso questo lo andiamo a nascondere nella trama del lavoro e tagliamo. E abbiamo finito con il cucire dietro. Adesso qui dobbiamo andare a mettere l'altra parte della chiusura, che è questa. Ho posizionato l'altra metà della chiusura, l'ho messa contando e vedendo se è al centro del manico. Ho chiuso i gancetti dietro così, in questo modo, e la chiusura a cartella è messa. Ho messo il gancetto per mettere la tracolla, mettiamo l'altro da quest'altro lato, nel secondo
giro, entriamo così. È un'impresa sempre con i moschettoni, cioè proprio ok. L'abbiamo messa e possiamo mettere la tracolla. Così e così. Voi direte, è finita, ma non sono felice perché voglio fare la tracolla all'uncinetto verde e la metteremo qui. Possiamo mettere sia questa tracolla che quella fatta all'uncinetto. Vediamo come farla. Ok, per iniziare questa tracolla all'uncinetto ho dei moschettoni, due moschettoni forma di. La fettuccia l'ho stirata parecchio, l'ho stirata perché questa si può stirare, diventa più sottile e sto utilizzando un uncinetto più piccolo 4,5, se no poi ho problemi a far entrare tutti i giri dentro il moschettone. Quindi entriamo dentro il moschettone, agganciamo la fettuccia in questo modo così e facciamo una catenella così semplicemente, tiriamo un po' e facciamo 100 catenelle perché deve essere minimo un metro la tracolla all'uncinetto, quindi ne faremo 100 di catenelle. Ci vediamo alla fine. Ho fatto le 100 catenelle, adesso prendiamo il moschettone ed entriamo così dentro, in questo modo, così agganciamo e facciamo un punto bassissimo così e andiamo dietro le catenelle, vedete, così andiamo nel primo punto, il primo lo saltiamo, andiamo nel secondo, agganciamo e usciamo il punto bassissimo così e facciamo tutti i punti bassissimi su ogni punto. Eccolo qua, vedete che è agganciato adesso. Ok, lavoreremo così fino alla fine. Siamo nell'ultimo punto, avete visto, ho fatto l'ultimo occhiello che c'era delle catenelle e dentro il gancio, il moschettone, no? E faccio un punto bassissimo così, in questo modo, e giriamo in questo modo così, vedete, giriamo, mettiamo il filo dietro così e andiamo sul primo punto qui in costa, prendiamo il filo e lo usciamo, vedete, e lavoreremo in costa punti bassissimi per tutta la tracolla. Siamo negli ultimi punti, faccio questo e poi vado dentro il moschettone, aggancio e faccio un punto bassissimo così, giriamo il lavoro in questo modo così e andiamo, allunghiamo un po' l'asola e andiamo nel punto qui e facciamo il punto bassissimo, vedete, perfetto, e lavoreremo così per tutto il giro.
Io farò questo giro e un altro giro e basta, perché non ne entrano più qua nel base del moschettone, quindi farò altri due giri. Ci vediamo alla fine del giro. Voi potete, se avete un moschettone più grande, lo potete anche fare più grande. Sono nell'ultimo punto, mi aggancio dentro il moschettone, vedete? Dentro, aggancio la fettuccia e faccio un punto bassissimo. Ok, adesso tagliamo e usciamo. Ok, passiamola da questo lato, così, e andiamo a nascondere l'eccesso di filo. Prendiamo un uncinetto più piccolo, così, e lo nascondiamo. Ok, in questo modo lo nascondiamo qua, così, e la tracolla è pronta. La nostra tracolla è pronta, resistente, rigida, bella, venuta bellissima. Non capisco perché questo verde nel telefono si veda così, ma dal vivo vi assicuro che è un verde bellissimo, molto bello. Ok, togliamo questa. Anche questa è carina, però a me piace di più quella fatta all'uncinetto. L'agganciamo, vediamo come sta nel complesso. Ok, cosa ve ne sembra? Questo è il punto di domanda, rispondetemi nei commenti. Preferite la tracolla in similpelle o preferite la tracolla fatta all'uncinetto? Aspetto una risposta. Vi aspetto nei commenti per sapere cosa ne pensate, sia della borsa, che è venuta stupenda. Potete farla in qualsiasi colore, abbinate 3 tipi di colore, quale volete. Io avevo questo e l'ho fatto con questi colori. È bella, mi piace. Io l'ho fatto anche per portapannolini, l'ho fatta con il rosa, per metterci le cosine dei bambini nella carrozzina, con i colori, con l'azzurro, con il beige. Viene un amore questa borsa. La chiusura, la borsa è capiente, se non di più, molto capiente. Adesso vi do le misure finali, vi dico quanto misura. E allora, con il manico è 30 centimetri di altezza, senza manico è 25. 31 di larghezza e profondità è, ve lo dico subito, 12 centimetri quasi, ci manca qualche millimetro, ma è 12. Ok, spero che il progetto che abbiamo fatto vi sia piaciuto, che sia stato utile, perché dentro il video ci sono tantissimi consigli per lavorare la fettuccia. Io più ve ne posso dare consigli, perché per la fettuccia è per me, per le uncinettine, è un altro mondo lavorare la fettuccia. Non è semplice come lavorare i rifilati sottili, è molto più complicato e a me sinceramente piace tanto lavorare la fettuccia. Questa borsa a me è piaciuta lavorarla, perché l'ho fatta da tantissimi anni, l'ho fatta abbinata nelle culle, è bella, a me piace, con tanti abbinamenti di colore. Quindi ragazzi, ci vediamo al prossimo video tutorial. Fatemi sapere cosa ne pensate di tutto quello che dico, di quello che vi spiego, se vi piace la mia spiegazione, se vi piace come il mio modo di fare, di lavorare.
Fatemelo sapere, a me interessa tanto la vostra opinione. Iscrivetevi al mio canale perché iscrivendovi io potrò fare altri progetti perché mi date entusiasmo. Quindi iscrivetevi, ditemi se vi piace soprattutto questo progetto e niente, ci vediamo al prossimo video. Un bacio, baciuzzo. Ciao ciao!